Allì allì, partenza ragazzi di Malanello, prime possanghe, gruppo in fuga, vediamo gli altri ragazzuoli, ciao Entony, dove è Franco? Ciao Franco, guardatelo com'è in forma oggi, saluto la Ferrari, Paolo fermati a lavorare che sei già arrivato, gruppo compatto, direzione le scialce di Mirano, dove siete i due gay? Eccoli qua, adesso ci siamo tutti, pedalata assistita ecologica, no, devo fare un pulo o la madonna per la salta, va detto? Visto? Visto? direzione braidella un po di scelita vai paolo voglio il com oggi inizio braidella non è il ginocchio di franco è il suo cambio che va benissimo i nostri compagni ci hanno abbandonato bastardi ma adesso li riprendiamo eccoci arrivati siamo qua siamo ciao madonnina usciti dal braide alla direzione varana serra è andato via il sole facciamo rocca senza i variati in piccata merda marana in granato sempre la nebbia dai paolo aprici la strada in grande progressione soli al comando qui la nebbia aumenta aiuto i nostri compagni ci hanno abbandonato rignano sempre più vicini cambio di programma troppa nebbia serra ritorniamo in pianura c'è un po di sole inizio ma è una giornata veramente umida inizio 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 ma Ciao! Voglio vedere i fiumi non va a finire Andando al massimo, si è andato a frenare Voglio vedere se davvero poi si fa a finire il palco Meglio un disco C'è un bel gioco, ragazzi C'è un bel gioco, ragazzi Sempre bella C'è un bel gioco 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 Bene Bene Il bel gioco C'è un bel gioco C'è un bel gioco